Chi lo salta bianco nero? Facci un saluto! Orlando facci un saluto! Orlando facci un saluto... che macchina c'hai passato cammino picchiazzo questa sera non si vede picchiazzo tutti i cavalieri dove sono picchiazzo sono aspettato l'aereo è uno scherzo l'aereo arriva in ritardo la coppa arriva in tempo buon natale a tutti buon natale a tutti buon natale da dove tanti saluti da Suso e pure una bevana ci siamo fatti pure una bevana per Suso la Susumella buon anno pure anche buon anno Asina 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 abbiamo fatto un pacco di regalo alla Juve un pacco di regalo e Asina ciao a tutti